si è rivelato vincente. Oggi di Moldoi sono elementi fondamentali quasi ogni ecosistema. Lui è Летать не хочу. maschio adulto di grifone. Grifone è l'ovotoio, per meglio dire rapace, più grande che si possa trovare in Europa, con i suoi 2 metri di apertura alaria, gli 8 kg di peso.